Finalmente ti vedo Lapo. Ciao grande, ciao grandissimo, tieni duro perché tutti vogliono fare simpatici e dicono sempre le stesse cose. Io ripeto, chi è senza peccato se lo compri e io come te al centro di polemiche. Abbiamo fatto, Morgan mi senti? Si ricordi Lapo. Mi ricordo come dice la canzone vagamente. Io credo che abbiamo fatto degli sbagli tutti e due abbiamo puntato sul parquet a liste grandi. Non è detto che in tutti gli ambienti vadi bene. Ci riprenderemo. Sei un grande, mi piace tutto quello che fai anche quando suoni. Ciao grandissimo.